Cose insignificanti spesso determinano il corso delle nostre vite, a volte tutti presi dai nostri problemi non le notiamo neanche e presto si cancellano dalla nostra memoria. Ora so che mai niente accade per caso, ogni istante ha il suo peso, fino a che anche la morte appartiene al passato.